E bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, sono Filmvestv, oggi siamo qui con un video speciale sulla neve appunto, sono andato quest'inverno a sciare a San Giacomo, una località qui vicino nella mia città e ho voluto portare questo video perché è molto divertente, vi consiglio di guardarlo fino alla fine perché ci sarà un finale inaspettato, buona visione. In your mind, I wanna know, am I losing my mind? Never let me go If this night is not forever, at least we are together I know I'm not alone, I know I'm not alone Anywhere, whenever, apart but still together I know I'm not alone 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 Unconscious mind I'm wide awake Wanna feel one last time Take my pain away If this night is not forever, at least we are together I know I'm not alone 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 I know I'm not alone